Ma lo prepari? Per tutti, ragazzi. Anima, me lo fai il rutto? Adesso? Sì. Grande Anima! Prova. Sto male, è freddissimo. Che schifo che fa. No? Anche di... Prendere un po' d'aria in bocca e cercare di spingerla. Capito? calcolato e lui fa sì, ma che cazzo hai tirato fuori? Tra le 30 e le 40. No, sì. Lo capisci su. Ma poi compone anche nell'osso. Poi esce 100 bicchieri e cambia il gameplay. Com'è? Lo Scodex. Vuol dire che il segnale è positivo. Oh, cosa? Eccolo. Oh, così vedete meglio. Sempre. Aspettate, spostati un po' a sinistra, usci. No. Morto. Farò vedere in live una tripletta di rutto, 4 così, in alto. Arrivano in ritardo i rutti. Male. 360. Grassi. E ragazzi. Sono in ritardo sempre con i rutti. Cioè ormai... Così. Avevo visto le mie che mi sono spaventato. Uno. Oh, ma c'è che mi sono scordato di fare. E comunque... Grazie, orco dio! L'indecenza non sa proprio ruttare. Io a una certa... Bello questo quadro. Aspetta che non... Poltrone sofà, beato chi se lo va. Una kill, one... Ne facciamo due, dai. Vaffanculo, porco dio. Eccolo qua, uno. Uno. Ah, Zucca. 1, 2, 3. e... Eccomi tornato. Mamma mia, è uno che non muore. Allora. Boh,
fatto anche quello. No. Vaffanculo. Ah? Vi faccio. Quello dai, il ristorante è approvato. No, buonissimo. La pastella. Quello ci ho messo io. Le paste saziati tu. Raga, se direttamente accendo il pollo. Devo decidere se andare in frizzante o di normale. Anticipiamo il futuro. Allora, Allora ragazzi, vi faccio vedere il cestello, dai. Allora. No, raga. Ma zio, me ne avete mangiate quasi tutte. sì, ne mancano una. Qualcuno ci deve seguire con la live di Instagram. No, di non essere preoccupato, ma. Stefano iniziava a avere i brividi. Allora, stai, tu hai i brividi? Sì, dai. Dai, 4 lettere. No, 8 pure. In realtà sì, però. Arrivi una solita e lo ributti giù a cagare. 30, perché ci sei? Ma che cazzo ne sai? Poi mi riguardo il. Ma che cazzo vuol dire? Ah, quanto è buona adesso. penso che sia. Togli la Coca-Cola.